Mi svegliai che il sole stava diventando rosso. Cosa mi aspetta nella direzione che non prendo? Sono di nuovo viscere e sangue e pronta a tutto. Saltare di roccia in roccia senza mai cadere con un bel peso sulle spalle è più facile di quanto non sembri. Non si può cadere quando si è presi dal ritmo della danza. All'improvviso vedo l'intero paese come un'ostrica sul punto di aprirsi. E dentro c'è la perla. Dentro c'è la perla. Sono il vuoto. Non sono diversa dal vuoto. Nel vuoto è diverso da me. In realtà, il vuoto sono io. Aspetta un poco. Chiudi gli occhi. Smetti per qualche secondo di respirare. Ascolta l'intrinseco silenzio nel grembo del mondo. Lascia cadere le mani e le terminazioni nervose. Non c'è posto dove andare se non dappertutto. Non c'è altro da fare che vagare sotto le stelle. Dobbiamo andare e non fermarci finché non siamo arrivati. Voglio bruciare, bruciare, bruciare come favolosi fuochi artificiali color giallo che esplodono sopra le stelle. Ci si proietta in avanti verso una nuova folle avventura sotto il cielo. Basta seguire la strada e prima o poi si fa il giro del mondo. Questo è il traffico che ho sempre sognato. Tutti vanno dove vogliono. E io voglio andare oltre. Seguire la mia stella altrove. Mon busto è la mia stella. La mia stella è la mia stella. Grazie a tutti